risultati importanti: il raggiungimento dell'autonomia per il laboratorio e la contemporanea riqualificazione dell'opificio, che difficilmente avrebbe potuto trovare altrimenti una collocazione plausibile nella struttura del nuovo ministero. Ma a questo punto occorrerà parlare più in dettaglio dell'opificio delle pietre dure, manifattura di Stato tra le più antiche del mondo, legata alle vicende dinastiche dei Medici e dei Lorena, sopravvissuta al Granducato di Toscana, alla monarchia sabauda, alle rivoluzioni e trasformazioni della nostra epoca. Per gli storici dell'arte l'opificio delle pietre dure rievoca il gelido splendore dei quarzi, delle agate, dei calcedoni, dei lapislazzuli, dei diasperi, delle paesine, dei porfidi tagliati, assemblati e lucidati a comporre decorazioni e immagini spesso di straordinaria bellezza. Oppure fa pensare alla cupa magnificenza della cappella dei principi in San Lorenzo, il mausoleo dei Medici che impegnò per 3 secoli le fatiche della manifattura in una glorificazione della dinastia e della morte senza confronti in Europa, se non forse negli enteros reali dell'Escorial. La specializzazione difficilissima della pittura di pietra con i suoi attributi di incorruttibilità e di supremo artificio, con l'esaltazione dell'umano ingegno che vince la durezza del minerale, ma anche con il culto quasi magico della materia, che la natura nasconde e l'arte disvela. Non poteva fermarsi che nell'età del manierismo. E non è un caso che il vero fondatore dell'opificio sia stato Francesco I dei Medici, enigmatico principe dello studiolo, mecenate raffinato, collezionista squisito. Eccentrico cultore di alchimia e di scienze esoteriche, anche se è il primo ufficiale ordinamento della manifattura di Stato, all'epoca ospitata agli Uffizi, si deve al motu proprio di Ferdinando de' Medici, 3 settembre 1588. Fu il fratello Francesco negli anni del suo dominio a dargli i caratteri che poi ha conservato per secoli. Grazie al primo direttore delle opere in pietra commesse in Tarsiate, il milanese Giovanni Bianchi Bonabita, e agli artigiani e agli artisti dell'entourage di Francesco, dall'architetto di corte Bernardo Bontalenti allora Foggiac e Bilivert, ai lombardi Saracchi, specialisti nella lavorazione del cristallo di Rocca. Già nell'ultimo quarto del XVI secolo l'opificio era diventato il laboratorio d'arte più famoso d'Europa, specializzato nella produzione di pezzi unici, di grande rarità e prezzo, destinati al decoro della corte, all'abbellimento del mausoleo dei principi, ma anche alla diffusione nel mondo dell'arte fiorentina nella sua accezione più aulica. La lavorazione del mosaico fiorentino o del commesso di pietre dure, rimasta immutata nei secoli, richiede tempi lunghissimi, metodi e strumenti di alta specializzazione. Si tratta di tagliare in fette sottilissime pietre di vario colore e poi di profilarle e di assemblarle secondo un disegno appositamente approntato e colorato in scala al vero. La rarità e la varietà dei minerali trattati, la presenza delle sfumature cromatiche più preziose e inconsuete, il taglio degli spigoli,